dove va a dormire il sole dove va a dormire il sole forse nelle onde fosche nel cielo forse negli abissi della terra forse nel cuore degli uomini dove va a dormire il sole nei tuoi pensieri lontani nei tuoi occhi azzurri nel calore delle tue labbra di velluto ora è qui ora è qui portalo nel tuo seno portalo nel tuo respiro di miele portalo tra le tue braccia ad agio ad agio ad agio ascolta le tue grida si frantumano sugli scogli ad agio ad agio come su una riva di sabbia sotto il sole cocente